Il tuo cazzo americano va, il tuo vieno va. E' mai la sigaretta. Che puoi fare, Marco? Ti ammazzare, sto vieno che buttano, ah? E' Vincent. Ti ho un cazzo, Vincent. E tu non mi devi dire che devo fare. Andiamo, diamo la pistola, forse. Oh, diamo la pistola, che parlo? Ah! Ah! Ottieni l'amore! Ah! Grazie a tutti